E' una notte che dovevamo stare buono Le cose sono cominciate da queste parti Di altro col palazzo Le ragazzine rubammo una magra Eravamo Dandy, Libano Io e il povero Andrino Che ci lasciò quella notte stesso Era una notte come questa Minacciosa, piena di nuve Chi lo sa Forse quella notte doveva essere proprio un segnale Per farci capire che dobbiamo stare buono dobbiamo stare al posto nostro per non fare la stessa fine solida, invece no, invece noi abbiamo pensato che era proprio quella fine che noi volevamo fare, invece di finire attento un cartellino per tutta la vita.